Ok se, se ti arrivi nel cammino, dice l'original 2011, l'originale Sanca, come dice Stiles, se ti arrivi nel cammino di socca, tu li hai chiesto e danzo alla vecchia, tu li fai un picco di socca, ma di nina guarda che non parla con la socca, si, io sei lo capito sanca capicente, tipo canto primo con totali verti, ti ha fatto tutte cose che io pensi, eh, con le danze alle reghe, l'original Sanca di socca, come dice Stiles, guarda boys, ho fasce, ripresenta una notte, Sanca di marma di nina Stiles, l'originale, onniva! Ah!